Dopo la perdurante inerzia della provincia di Reggio Calabria, il comune di Polistena acquisisce al patrimonio comunale il tratto di strada dinanzi al cimitero. A breve i lavori per l'asfalto. L'annuncio arriva dal sindaco Michele Tripodi. L'amministrazione ha proceduto a delimitare il perimetro urbano ai sensi dell'articolo 4 del codice della strada, con lo scopo di acquisire al patrimonio stradale parte della bretella che collega lo svincolo della statale 682 Ionio Tirreno e il centro urbano di Polistena, limitatamente al tratto che attraversa il territorio comunale dal cimitero fino alla intersezione con la provinciale per Melicucco. Detta procedura, spiega il primo cittadino, attivata autonomamente dal comune, si è resa necessaria una volta constatate le cattive condizioni dell'arteria stradale, soprattutto a seguito della vergognosa inerzia degli enti sinora competenti ad intervenire provincia e ANAS, aggravata dalle vane promesse fatte dalla provincia che si è defilata rispetto agli impegni assunti in un incontro convocato ad hoc con i sindaci amministratori al quale avrebbe dovuto far seguito l'asfalto di tutta la strada a carico della provincia. Successivamente, dice il sindaco, entrambi i comuni interessati, ossia Cinque Frondi e Polistena, avrebbero proceduto all'acquisizione dei tratti stradali, ognuno per la propria competenza territoriale. Ora, invece, dinanzi alla totale inefficienza della provincia e allo stato di pericolosità della strada, l'amministrazione si assumerà i oneri di manutenzione straordinaria e ordinaria. Annunciamo sindora, afferma il sindaco Tripodi, la realizzazione a breve del manto bituminoso con riparazione dei tratti maggiormente distratti che consentirà di rendere fruibile, sicuro, percorribile e dignitoso l'ingresso nel territorio del comune di Polistena. Sollecitiamo, infine, il sindaco di Cinque Frondi, dice ancora Tripodi, visto che la bretella ricade per gran parte nel territorio del suo comune di fare altrettanto, pur ribadendo che la rimozione dello stato di pericolo della strada sino al cimitero di Polistena ricade nella competenza e nella responsabilità del comune di Cinque Frondi. Grazie.